Wings, la tua mano nella mia Entra anche tu nel mondo Wings! Ecco Bloom! È bello sapere che ci sono amiche così! Dai Stella! Tecna! Musa! Lora! Tutte insieme! È l'ora di mettere le ali all'avventura! Bloom, diventa Fatina! Acquista forza con le ali! La forza del sole! L'energia dei fiori! La potenza della musica! E della tecnologia! Scopri anche tu i poteri magici delle Wings! Wings, brandi e fatine! Sono... Giochi preziosi! Voli con noi? Grazie a tutti!